Questo qui, vogliamo ripetere insieme? Questo, quello, quando, quanto, qui Equivoco, quo, equo Cinque, cinquanta Quattro, quinto Equitazione, quasi Quota, dunque Qualità, acqua Liquore, quale Comunque, liquido Quindi, quadro Quanti quaderni? Cinque Quali liquori? Questi Chiunque, quindi Sì Quel quadro, dunque No, quell'altro Quali quaderni, dunque? Questi o quelli? Quen lili Quen lili? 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 Grazie a tutti